Ore 12, sicuramente anche il vostro telefono cellulare avrà ricevuto questo messaggio di test del nuovo sistema di allarme pubblico nazionale. Un segnale distintivo, diverso da quello delle notifiche che di solito si ricevono. It Alert, questo è il sistema di allarme pubblico nazionale testato per adesso in 5 regioni, tra cui in Sicilia. It Alert consentirà di informare direttamente la popolazione in caso di gravi emergenze imminenti o in corso, maremoto, collasso di una grande diga, attività vulcanica, incidenti nucleari o emergenze radiologiche, incidenti rilevanti in stabilimenti industriali o precipitazioni intense. È il nuovo sistema di allerta nazionale che serve a contattare i cittadini con minuti, ore di anticipo rispetto a un evento calamitoso prossimo che potrebbe colpire una determinata area geografica. Vado subito all'esempio che abbiamo vissuto in Sicilia. Terremoto catastrofico della Turchia, mi pare il 5 febbraio, 5-6. Subito è scattato l'allerta terremoti e maremoti e preavviso, quindi alle 4 di notte è arrivata una mail a tutte le sale operative dell'Italia meridionale di un prossimo maremoto sulle coste ioniche della Sicilia e della Calabria intorno alle 8:30. Arriva alle 4 di notte, come si fa a avvisare la popolazione? Diventa difficile, è stata avvisata in molti comuni con i vigili urbani, porta a porta, senza la possibilità invece di un avviso diretto tramite un segnale acustico. Un sistema che potrebbe salvare tante vite. Nel caso in cui si dovesse essere malauguratamente un maremoto, ci sarà scritto allontanarsi dalle aree costiere, dalle aree depresse, oltre 1 chilometro, spostarsi nelle aree alte del territorio. La sperimentazione di oggi è importante perché serve a capire se il messaggio arriva a tutte le utenze. A Catania alcune persone allertate dal messaggio hanno telefonato al 112 per chiedere informazioni su cosa stava accadendo. Chi ha ricevuto il messaggio dovrà compilare il questionario sul funzionamento del sistema al sito www.italert.it. C'è anche chi non ha ricevuto il messaggio. La Protezione Civile sta infatti facendo dei test per capire in quali zone dell'isola Italert non è arrivato. Ma cosa è successo? È un messaggio di prova, un test Cosa? di protezione civile. Ah, di protezione civile. Cosa è successo? Ancora niente, per fortuna. Meno male, speriamo niente. Ore 12 in punto, mercato di Catania. Il telefono suona all'improvviso e lo fa per tutti allo stesso modo e nello stesso tempo. È il suono distintivo di IT Alert, il nuovo sistema di allarme pubblico nazionale che oggi viene testato in tutta la Sicilia. Questo è un messaggio di test del sistema di allarme pubblico italiano. Va bene, ok, stai tranquilla. Chi era al telefono? No, era mia moglie che gli è arrivato anche a lei, a tutti quanti. Tra le bancarelle del mercato la gente viene interrotta durante le spese, qualcuno con grande stupore, altri invece già preparati all'evento. È la prima volta che vedo un messaggio del genere e sta arrivando a tutti. Eravamo stati avvertiti dalla Protezione Civile. Cosa ne pensa di questa nuova tecnologia? Cosa molto utile. Questo sarà un messaggio standard che arriverà in caso di terremoto, maremoto, eruzione vulcanica. La trova una cosa utile? Per me sì, utilissima. Almeno siamo pronti a scappare. Siamo a Catania, l'ironia non può mancare mai, anche di fronte a situazioni di presunta emergenza. Io l'ho cancellato perché non lo sapevo, quindi siccome arrivano tanti messaggi. Ma cosa mi potrebbe succedere di più di stare vicino a loro? Qualche disgrazia non penso. Siccome di tecnologia io capisco poco, allora ho preso il telefono, che è successo? Ma un po', insomma, mi sono reso conto invece che era un messaggio che avevano mandato. Mio nipote, zio uguale a me, si sono rotti i telefoni, invece no. Non tutti hanno ricevuto il messaggio, allo stesso momento qualcuno non lo ha ricevuto proprio. Il messaggio che è arrivato, questa cosa che suonava, mia figlia l'ha ricevuto. Lei non l'ha ricevuto? No, io li ricevo dal cielo i messaggi. La Sicilia è tra le 5 regioni italiane a prendere parte a questa esercitazione di protezione civile nazionale. Qualcosa certamente non ha funzionato. Si è sentita sola? Non ha avuto fiducia nella giustizia? Era spaventata, depressa?
È una storia drammatica quella che arriva da Riesi, in provincia di Caltanissetta, sulla quale la procura ha aperto un'inchiesta. Perché Adela Gabriela Lingurar, rumena di 32 anni, si è uccisa il giorno dopo aver denunciato il suo ex per stalking e violenze. Lo stesso uomo, un connazionale di 26 anni, Razvan Barzoi, che aveva già fatto condannare a 11 anni di reclusione per violenza sessuale, stalking e minacce. Una condanna in primo grado che l'uomo stava scontando ai domiciliari e poi confermata in appello ad aprile. Ma Adela Gabriela il 28 giugno si è presentata dai carabinieri di Riesi per denunciarlo nuovamente. Violenze e minacce in pratica non si erano mai fermati, nonostante l'ex fosse ai domiciliari con braccialetto elettronico. Ritenendolo pericoloso, la Procura Generale di Caltanissetta ha reagito, chiedendo e ottenendo il 30 giugno il carcere, ma il giorno prima Adela non c'era già più, si è tolta la vita impiccandosi. Ma al di là dei reati, al di là delle pene, al di là di una riforma di diritto penale, deve comunque esserci tutto un insieme di altri organi che devono funzionare, perché la ragazza si è sicuramente sentita a parte sola, si è sentita soprattutto sconfitta da un sistema non giudiziario, ma da un sistema statale che non le è saputa stare vicino. È stato lo stesso uomo violento il 29 giugno, prima di andare dietro le sbarre, ad allertare le forze dell'ordine, dicendo che Adela voleva suicidarsi. Possiamo considerare questa donna vittima indiretta di femminicidio? Certamente era caduta in uno stato di profonda frustrazione, forse temeva che anche questa sua ulteriore denuncia non avrebbe posto fine al suo incubo. Oggi c'è un problema principale che è la solitudine e non è sufficiente l'inasprimento delle pene, ma è necessario, secondo me, soprattutto un controllo di queste pene. Un'altra donna, Adela, caduta nella trappola di un amore tossico. Sul suo profilo Facebook l'uomo si mostra innamorato e scrive: «Mia bellissima regina, mi hai lasciato troppo presto, ti amerò tutta la vita, non ti dimenticherò mai». Sarà ora la Procura di Caltanissetta a chiarire i contorni della vicenda, soprattutto per verificare il comportamento dell'uomo mentre era ai domiciliari e se ci sia stata qualche falla nei controlli. 3 kg di cocaina più 28 di hashish, ma anche marijuana. È la droga sequestrata a Siracusa nel corso di un'operazione della Polizia di Stato coordinata dalla DDA di Catania. Avrebbe fruttato oltre 1 milione di euro. 16 i destinatari dell'ordinanza firmata dal GIP del Tribunale Tenneo, 10 sono finiti in carcere, per 6 invece è scattato l'obbligo di dimora. Sarebbero stati 2 cugini, Agostino e Pasqualino Urso, a gestire l'organizzazione. Ad aiutarli più di un braccio destro, prezzo e quantitativo da movimentare tra le direttive impartite. Per rifornire i magazzini andavano in trasferta anche fuori regione a Reggio Calabria. Ma la droga arrivava anche da Palermo. I corrieri cittadini avevano il compito di trasportare la sostanza stupefacente dai luoghi di custodia alla base operativa. I pusher erano sempre attivi anche la notte e facevano i turni per assicurare la droga ai clienti. Il fortino, nel rione Santa Panagia, era collegato a un'associazione per delinquere specializzata nel narcotraffico. La grande piazza di spaccio, però, era tenuta sott'occhio già dal novembre 2017. Per i 16 la giornata è stata segnata dalle sirene. La situazione ha ormai superato il livello di guardia nel carcere Pietro Cerulli di Trapani. A lanciare l'allarme il sindacato UILPA e FPCGL. Da qui l'ennesimo appello al prefetto e ai deputati eletti nel trapanese perché intervengano presso il Ministero della Giustizia per sollecitare un adeguato aumento dell'organico. Stamane sit-in davanti la prefettura delle 2 organizzazioni sindacali, con loro anche il deputato regionale Dario Safina. A Trapani 550 detenuti, 220 unità di polizia penitenziaria che poi al netto tra riposi e ulteriori servizi nell'arco delle 24 ore appena che 50 unità sono disponibili a garantire ordine, sicurezza e trattamento. Questo governo ci aveva promesso risorse e interventi nei confronti della polizia penitenziaria. Ad oggi abbiamo 28 pensionamenti a Trapani e non è previsto nessun aumento congruo, anzi in tutta la Sicilia ci hanno assegnato 159 unità a fronte di 155 unità che vanno in pensione. Praticamente c'è stato un aumento solo di 4 unità. Ormai già siamo al punto di collasso, è un punto di non ritorno perché i numeri ormai non ci sono più al Pietro Cerulli di Trapani e quindi il personale ha bisogno di essere rispettato, di avere
manforte nei piani, perché qui si parla di un agente per 80 detenuti. Questa è una battaglia che va sicuramente sostenuta e chiederemo ai parlamentari nazionali del PD di intestarsela, chiederemo loro in particolare di lavorare sugli organici della polizia penitenziaria, perché non è possibile che ci sia un rapporto, come diceva il segretario della CGIL, 1,80, e questo anche, devo dire la verità, a tutela dei detenuti, per la qualità della detenzione, perché la detenzione non può essere solo repressione, deve essere anche riabilitazione, rieducazione, altrimenti smarriremmo il senso della nostra Costituzione. La manifestazione di Trapani fa il paio con una situazione analoga che si ripercuote un po' in tutte le strutture carcerarie dell'isola, da Palermo ad Augusto, dove si sono tenuti sit-in di protesta. In Sicilia mancano 1149 agenti penitenziari della regione, con il personale più vecchio anagraficamente, 50 anni di media. Situazioni difficilissime poi da gestire in quelle strutture prive di direttori, tra cui Trapani, Agrigento, Favignana, Gela, Castelvetrano, Piazza Armerina, Sciacca e San Cataldo. Situazione drammatica e gravissima poi invece nel carcere di Augusta, definito una polveriera. Nelle settimane scorse sono morti 2 detenuti per un lungo sciopero della fame. Che cosa sto guardando? Messina lo aspettava dal 2020, 3 anni, ed una pandemia dopo eccolo il ritorno di Tiziano Ferro, accolto con un tutto esaurito allo stadio Franco Scoglio, dove sono arrivati fan da tutta la Sicilia e dalla Calabria. Quasi 40.000 persone su un palco costruito senza protezioni, molto scenico ed essenziale, progettato per consentire di avere quel rapporto personale col pubblico interrotto 6 anni fa. È stata un'emozione dopo l'altra ed un filo non interrotto, quello che lo univa a Raffaella Carrà. Una voce fantastica, piena di sentimento. Ecco, con lui mi sento bene. La scaletta, molto lunga, ha raccolto 20 anni di carriera, le immancabili Sere Nere, Non me lo so spiegare, Perdono e di nuovi classici, oltre 2 ore di musica che hanno entusiasmato, coinvolto, reso il pubblico protagonista. Perché la stessa malinconia di quando tutto torna.